Eccolo! Oh, eccoli, guarda che felicità, eh, sei contenta la fine che sono tornato, eh. Se mi aspettino, potessi bello io. Ma buongiorno! Buongiorno sto cazzo! No! Sì, sì! Buongiorno, io sono sempre pronto a fare sto lavoro. Oh, fa le scalette, eh! Ma non le fa, guarda. Oh, per bene, eh! Io che si mangio non mi frega niente, ma ne devi fare le scalette. Adesso la petta para. Ma para o dispare? Io taglio, vedete, si fa una bella, taglio così a... Ma per taglio così ferma te! Ma dai o no? Fammi lo tagliare per bene, guarda. E così si taglia, ma per bene? No, no! Quanto è buono? Mmmh! Ma qua è buono, guarda che bistecca che hai fatto! Manca la poma a sticcare! Ebbè! Stronzo, stronzo, stronzo! No! Sei uno stronzo! Ti ho detto che da sta fermo, non c'è la vita lì! E guarda che solta! Che stagione! Che stagione! Che stagione! E' un bottino! Scemo! Gimo, da, andiamo! Botto? Ma che... Cosa, le loro piccoliotti qui sembra un... Alla Milano, sciattoli di coglioni! Ma che è? Che stagione! Perché mi hanno sparato qui? Ma è un bottino! Ma che è un bottino? È un bottino! È un bottino! È un bottino! C'è uno stronzo con la bandiera dal culo Ma perché? Perché sì Dai là, namo Vieni con me, dai Ci è da fare, dai Corre, corre, corre Corre con questo bel sottopalla Vai Bravissimo, bravissimo Ok, vai là Doppio? Sì, sì, doppio Destro e sinistro, antipasto misto Entra, beh Che stai aspettando? Mannaggia C'è stata una scrofa, sicuro Che c'è stata? Una scrofa Tira tutto sottile Ma perché? Mannaggia Ma prende la mimosa per le donne Sì Chiaro? Sì Eh? Sì Sì o no? Sì, sì, sì Se non ce so io tu sti versi e sti cose le fai mai Hai capito? E sai che non lo fa? E no, certo Che ha appena detto È grave, te lo dico È grave Te lo dico che è grave Hai capito? Ma non è grave per niente È grave No, no, io dico la verità Quello che ha detto ve lo metto sul reel Perché è stato clamoroso Comunque c'ha le mimose Sei pronta a consegnarle a nonna? No, no Come no? Io non gli do niente Ma perché? Che gli è Oh, quando gli consigli Gli devi di tanti auguri Donna della mia vita Provici Che c'è? Gli devi di tanti auguri Donna della mia vita Provici Tanti auguri? Donna della mia vita Ma non mi fa fa tanta Dai, facci Facci Ma non mi fa fa tanta Oh, scendo, eh Che cazzo sei venuto a fatti qui Dimmelo Come la fa? Ma quei? Queste sono per te Donna della mia vita Vai Donna della mia vita Queste sono per te Queste sono per te Fallo più convinto Meno Ma sciatta di coglione Ah Fallo con la faccia Ma non mi rompi coglione Le devi faco l'onda finale Le butto via e me ne vuoi? Le devi faco l'onda Ah, anzi Chi a**o qui, che io Le devi faco l'onda Detesta Ah, che c'è, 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 c'è No No, no, sta porno Sta porno Questa è var pure, eh Questa è var Allora no De sorca Eh, e mi vedevi tutti sorca Sbendaloni Belle, col pelo Belle Col pelo o senza? Col pelo, sempre Quindi sta albero che ci poteva esser Tutte? Tutte? Tutte sono qui Bello eh, tutte rosa, vedi che bel rosino che c'hanno Eh o no? Oh Beh smettola! Ah! Basta! Ma sta tranquillo però Mannaggia Eh Ma di Ma perchè? Perchè lo sta dentro Perchè? Lui chi è? Perchè è un figlio di una mignolta No, vada pure le bestie Ma tu li traumatizzi Dai! Li traumatizzi? Muoviti Ah Che era fa? Ma l'hai già fissata Ma porta la mimosa Oh Si ma l'era che Dio scalza No! Ah! Ma perchè? Allora tu gli dai dai Gli dici Amore mio La festa delle donne Eh? Tu gli dici la festa delle donne E' una delle feste più importanti Più celebrate e più significative Oh tommai tante Che fregne le posso fare Che non mi ricordo Ah E io vi la do e se ne parlo Allora buona tante delle donne Anche perchè E' un momento Per stare insieme Per far sentire Che io sono con te Che noi uomini Amiamo voi donne No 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 Aspetta No che crepe Vuoi già pisciare Ma la tua d***a Vai vai Io sono con te Vai Anche tu mi ha portato Ma grazie Grazie Tu sempre fiori Eh padre Eh Grazie Grazie Di quella cosa Di quella cosa Che io lo d***e Che è un giorno importante oggi E' un giorno come un altro Ma no E' la festa della donna Eh vabbè Tu che sei stata la mia donna Per tanti anni Insieme a me Io ti ho amato tantissimo In un mondo Belli belli uguale Belli belli Appena ho postato quel reel Che vi dicevo Nelle storie precedenti Fate swipe up E lasciate un commento Fatemi sapere Che cosa ne pensate voi Perché Qua la detta grossa Cioè Tra un poeta E Fate swipe Fa E ora Fa E ora Fa Ora Questa è il nuovo eh Questo è il nuovo Hai visto? Eh? Hai visto che è il nuovo? È il nuovo basta che te levi È il nuovo questo Ah che sega È il nuovo questo no Arzughe o no? Che arzughe? Oh! Oh no! Non è super importante, da oggi, da oggi, farrullo dei tamburi! A venerdì, farrullo dei tamburi! Più forte! Più forte! Ma voglio affanculo! Il nonno non è un cliente, ma voi statemi ad ascoltare! Da oggi a venerdì, se fate swipe up e acquistate un qualsiasi articolo del mio merchandising, ve lo consegnerò io, quindi selezionerò uno di voi e verrò io personalmente a portarvi quello che avete acquistato! In più, faremo insieme una videochiamata con il nonno! Eccolo, guarda, non è contento! Swipe up! Vi ripeto, da oggi a venerdì, merchandising, eccolo qui! Seleziono uno di voi e io lo porto io! Io lo porto io! Io! Ve lo porto io! Ve lo porto io! Swipe up! Maria! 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 Sono l'angelo! Ma chi è? Maria! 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 Sono l'angelo! Sì, custodio! Non è l'angelo! Maria! Va via! Va via! Va via! Va via! Va via! Va via! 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 No pure! No! Codriglio, ho appena postato un video su YouTube, basta fare così con il ditino, fate swipe e poi vi ricordo, questa sera c'è l'Inter, quindi con Onno Faustino guarderemo una partita, ma intanto fate swipe up e fatevi due risate! Lasciate un commento, lasciate un commento! Che stai facendo? Strattele questo no? Guarda che ti dai una macchia! Ma io sei a Murabi! Ah! Stai a lui no? Beh, ma sei matto? Ugutiedu? Buche dalla busta no? Guarda come scalcia, guarda come ride! Guardate quanto è contento che sotto... Oh! Guarda che sottopalle che c'è! Guardate che ti dai una macchia! Ma io sono cucita! Fammi senti il sottopalle! Ah ma tu... Tu ne hai capito! Fai senti il sottopalla! Ne hai capito! Oh ma che sei l'Artagnan! Ne hai capito allora! Codrilli, vi sto rispondendo su YouTube a tutti i vostri commenti del video che ho caricato un'ora fa. Eccolo qua! Iniziare Elia che mi ha montato il video! Eccolo! Sempre in tempi record! E questa settimana darò molto da fare Elia perché ho parecchi video in testa! Volevo vedere se scriveva! Volevo vedere se scrive! Volevo vedere se scriveva! Volevo vedere se scriveva! Ma scrive? Volevo vedere se... Guardate! Fa vedere se scrive... Ma non ho già risposto! No! Fa vedere se scrive! Volevo firmarlo! Incredibile! Incredibile! Sta nevicando! Sembrava una situazione serena ma sta nevicando! Guardate quante ne fa! Sta componendo! Stanno passando i gatti delle nevi! Skillift! Se giovie! Schipassi! Ha aperto tutto! Incredibile! Anche i slittini per i bambini con il bob! Ma vuoi cazzo mi? Guardate quanto ha nevicato! Incredibile! Guardate quanto ha nevicato! Ha rinevicato e rinevicato ancora! Ha fatto proprio un metro di neve quando le condizioni del tempo sembravano tutt'altro! Ma lui fa nevicare! Incredibile! Sposta la neve per fare le piste da sci! Incredibile! Ora sicuramente dopo tutta questa manipolazione! Ma non mani! Ne fami tu! Attenzione! Vedi che sta a predicare! Arzughe! Oh no! Arzughe! Oh! Arzughe! Oh! Arzughe o no? Oh! Tutto pronto! C'è la maglia di Andrea e la maglia di... Lucaco! De dove? De De Fuligno! De dove è Lucaco? De Fuligno! Forza ragazzi! Siamo pronti! C'è la pancuna! Oh no! Eh? Ma mi dici... Ma mi dici che pesce è! Chi? Ma quel giocatore dell'Atalanta! Sisi! Sisi! Sosi! Come cazzo si chiama? Un'Atalanta davanti! Zampata! Chi c'ha? Zampata! Chi c'ha? Zampata! Ma no! Chi c'ha? Chi c'ha? Ma che cazzo dico io? Tu è Lucaco! Ma perché? Ma va a farlo! Ah! No! Goal! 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 Chi ha segnato? Ma che cazzo ne so io? A me basta vedere il pallone! No! Scrigna! Scrigna? Va bene! Scrigna! Scrigna! Chi ha segnato? Scrigna! Chi ha segnato? Scrigna! Chi ha segnato? Chi ha segnato? Vabbancuno! È incredibile! Ha anche ballato tutto! Chi ha vinto? Chi ha vinto? Ha vinto l'Inter! Chi ha vinto? L'Inter! Chi ha vinto? L'Inter! Chi ha vinto? L'Inter! L'Ambrosiana! Chi ha vinto? Gaffanculo! Ma perché? È perché la peluga! Tocchiamo il sottopalla ancora portato fortuna! Non mi ha scontato la grazia! No, no! Sta buono! No, no! Voglio un bacio! Aspetta! Buona notte! Vi ringrazio ancora! È proprio bello leggere i vostri messaggi! Scusate se l'unico modo per ringraziarvi è questo! Ma non prendetelo come una cosa scontata! Perché sono dei ringraziamenti veramente sentiti! Siamo una squadra! Ve lo ricordo sempre! Tutti i giorni siamo una squadra! E io sono il vostro capitano! E... Vedere anche dei messaggi che... Grazie ai tuoi video sorrido sempre! Grazie ai tuoi video sono terapeutici per me! Cioè è un vanto raga! È un... Un orgoglio! Quindi... Grazie! Non riesco mai a rispondere a tutti! Quindi... Vi ringrazio così! E... E niente! Ecco! Queste sono parole che vengono dal profondo cuore! E che voglio che voi sentiate! Quindi... Spero vi arrivino il più possibile! Tipo da... Così! Va bene? Notte a domani! Tante nuove cose! Tante nuove robe!